Hey yo, what's good everyone? Buona domenica! Oggi andiamo a spaccarci con un'altra battle di questo Mike Scrauso, edizione V, Dreamer vs. FC9. Una predizione, non ho il pendolo con me, il pendolo del buon Maurizio Mosca, però... Io voglio dirvi che oggi mi sbilancio e dico che l'underdog FC9 vincerà la battle. Vedrete, fidatevi di me. E se non succede, potete... Sti cazzi, niente, non potete far nulla. Vi guardate la battle e vi spaccate con me. E basta, dai, andiamo subito a vederci. 4 marce a testa, 2 minuti. Alimi the struggle, baby! Sulle mani, scalzo! Ah, sopra il palco sai che sfondo, unlimited struggle come Johnny Marsiglia, io lo dico con orgoglio. Sopra il palco Dreamer MC in play, la porta unlimited struggle perché il mio DJ ti sciocca. La gente mi chiede, metti in play, è un shotgun, quando arrivo hai capito c'è l'unplane. Di risposta questa frase te la lascio, dimmi se poi continui, c'hai la faccia da fascio e la bocca da pompini. Di chi questa FC9, la bocca da pompini che mi fai? Quindi fa così, sulla traccia io ti faccio, sul al quarto son più bravo, tu sei soltanto più alto. Frega un cazzo frate, tu sei solo un coglione. La maglia da Juventino vuoi la penalizzazione? Quindi fa così, sulla traccia siamo bravi, gli Juventini son bravi, quei dirigenti napoletani. Bravissimo, quei dirigenti napoletani, però io fratello vorrei giusto qui. È un peccato che FC9 sia giunto qui, sei un napoletano che tradisce come giunto lì. Non mi frega fratello, e io arrivo un dispenser. Sopra il palco hai capito che io ti schiaccio le teste. Facciamo entrare FC9 in inferno, rivendiamo a Ferme e Farios, perché facciamo sempre casini con le plusvalenze. Plusvalenze fratello, non smetto. Bella. Adesso sono onesto e la battle non la perdo. Se io rappo ti dimostro l'inferno, entro in fea solamente per distruggerla dall'interno. Veramente vuoi far freestyle contro FC9? Perfetto! Parla dei traditori e guardate caso, Lukaku, quale squadra ha scelto? La Juventus, ma non l'abbiamo portato. Ma non è venuto! Guarda, lo sai come funziona, Dreamerino, che ti spacca! Meno male che non è venuto Lukaku, mamma mia! Lukaku... Grande persona, grande imprenditore, ho letto che parla anche 6 o 7 lingue, però come giocatore non lo voglio. Come amico sì, non mi dispiacerebbe avere un amico così tanto di successo, c'è molto da imparare da lui, però come giocatore non lo voglio. Vlahovic va bene, anche Ken va già bene, va più che bene Ken, mi piace Ken, eh? Poi è un mio vicino di casa, è un bercellese, io sono biellese, quindi ci sta. Ma non l'abbiamo voluto, quindi guarda, lo sai come funziona, Dreamerino che ti spacca. Vikings è l'unica crew vichinga d'Italia, il cui capitano è scappato a far vacanze in Spagna. Non parlare, guarda, morto, perché Dreamer FC ti attracca come la barca al porto. Non ti serve, guarda, è morto, ti spacco col passaporto. E tu dice non risalgo Ragnar Lothbrok. Mamma mia, me lo fai cagare, e sopra questo beat distruggo la strumentale. Il nostro capo è scappato, il vostro capo sta perdendo con me ai quarti di finale. Ce le pigli, prendi gli appigli, ma mi sfidi e poi ti sminchi. Snake se n'è scappato perché a quanto pare per lo sperdi il culo bastano i suoi figli. Hai sbagliato però frate, taglio come D'Artagnan. Cos'è successo Snake? Che hai fatto? Dato a vivere in Spagna? Da quella mano Dreamer si è tipo ratata. Tu sei un topo che striccia, sembri tipo ratata. Dovresti andare a fumare ganja tipo ad Amsterdam. Sono gli Stati Uniti, ti sto sopra la Canada. Come diceva Paride, chiudo e dico batte il tuo frate tipo amaca. Sei un terrapiattista che crede nella flat tax. Mamma mia, un terrapiattista che crede nella flat tax. Flat vuol dire piatto in inglese. Oh mio Dio! Quando Dreamer caccia ste robe, cioè. Non ce n'è. Non sa
stavi facendo del buon rap. Complimenti, hai vinto la gara di sindrome di Tourette. Quella che c'ho io. Sei la tata, un Pokémon normale. Io ti chiudo, mi parli di topi, io ti cucino e tu vai giù per il tubo. Mamma mia! Dreamer meglio, ma FC9 ci sta, non ho visto tutto sto divario, vediamo adesso nel tre quarti, eh. Mamma mia. Godetevelo. Uno, sclauso! Va bene, protipateci eterna, guarda come ti scasso sui beat di merda, ma così va bene, adesso è guerra! Ho perso cane, visto che io sono leggenda, ti fumo come erba, tu cadi come Jenga, sei una macchina che è rimasta in riserva, un gran capo indiano che è rimasto in riserva! Ma chiude con la mia, che pezzo di merda! Ma ricordo che è lo stesso, fatto questo pezzo, faccio le balle adesso, non me ne frega un cazzo, tu sei un cesso! Sei la peggiore delle domande da tempo, hai speranze sul tempo, se facce, lo sai che già da tempo sanno che a me mi piace col tengo, il diavolo, con le cose c'è sentenzio. Che cazzo stai facendo? Brutto con una bella voce, sembri uno dei ventriloqui, io ti apro come i ventricoli, non provarci contro di me ti stritoli, Vikings in Italia i peggio ridicoli, continui a fare le mie, le fate da ridicoli, hai rotto il cazzo, devi cambiarle, devi fare solamente delle belle balle, invece tu mi stai rompendo le palle, chiava ta mamma da che hai perso speranze, le faccio da sempre, questo livello frate è expert, chiamo mia mamma e anche le mie sorelle, sincero, tutto in famiglia, col tappeto, se rappo bene nemmeno ti vedo, sono Tyler perché coi flussi dei creator, e sei talmente al funerale che mi presento incompleto, però mi dispiace vedo un vetro, sei Don Pietro, cioè fatto con il rap, stile improvvisato, faccio tutte doppie, a questo ammazzato, sei tutto muscoloso, ma mi sembri uno sfigato, e tipo uno stipato, stipare, io ti apro come uno stipato, stipare, ti pare, sembri il soldato russo che l'ho appena mirato, ma ti stai cadendo, quando rappo sopra questo tempo, quale cortengo, la destra io ti stendo, siamo in Russia e frutti col generale inverno, l'hai capito ma quale barre bro, vai nel water, ho la sensazione che perdi, sei Napoleone a water. No! Le fai tutto uguale con sto flow! No, raga, non sono d'accordo. Cioè, non sono d'accordo, non so quale sia la decisione, ma qui ci stava tutta la vita uno spareggio. Qui ci stava uno spareggio, cioè non può non esserci lo spareggio! Oh mio Dio, magari risentendola capisci che qualcuno ha dominato sull'altro, quindi merita, ma... Forse un po' meglio è stato Dreamer, però siamo lì davvero. Questa è stata la più equilibrata di fino adesso, secondo me. Non lo so, vediamo, penso che abbia vinto Dreamer, però ci stava lo spareggio. Mike Scrauso. Sono loro. Certo che sono loro. Irene Ludovica, le veline! Dreamer ha vinto, Dreamer. E nulla raga, ci rimane Mumei versus Gabs, se non sbaglio, penso che tra un paio di giorni la caricheranno. Ma quanto mi sta spaccando questo Scrauso, ma ditemelo dai per favore, scrivetelo nei commenti, scrivete Mauro mi sto spaccando, per favore dai, no, non facciamo nessun commento sullo Scrauso, mio Dio, no, io mi sto spaccando troppo raga, io lo finisco tutto e poi me lo riguardo tutto, cioè è una follia, spacca troppo, mamma mia, viva il freestyle, viva il rap e viva la...